Abbiamo parlato già della ricerca etimologica del nome, tuba, dell'appartenenza della tuba alla sua famiglia, che è quella degli aerofoni, e ora ti presento un po' di strumenti delle origini, da cui poi con l'evoluzione deriva appunto il bassotuba. Poggiamo il nostro bassotuba e cominciamo. Ritorna con la mente a quello che può essere l'attività dell'uomo primitivo e prova a immaginare. L'uomo primitivo doveva nutrirsi e magari sulla spiaggia trova una bella conchiglia, un bel mollusco. A quel punto estrae il mollusco, ma non so, ti è mai capitato di mangiare le lumachine di mare? Ci rimane sempre un pezzettino in fondo, no? Immagino sia successo così anche a lui. Allora avrà tentato di mangiare anche quel pezzettino che rimane in fondo, nella parte finale. Cosa avrà fatto? Probabilmente con una pietra avrà rotto la parte posteriore nel tentativo di espellere anche l'ultima parte di mollusco. E magari avrà tentato di soffiarci dentro per farla uscire dalla parte più grande. Il risultato quale potrebbe essere stato? Una cosa di questo tipo. Cioè, casualmente, molto probabilmente, ha scoperto il suono degli strumenti a fiato, degli strumenti a vibrazione labiale. Come lui, come questo uomo che ha scoperto il suono della conchiglia, magari qualcun altro poi in seguito ha scoperto che la stessa tecnica che si poteva utilizzare con le conchiglie si poteva anche apportare facendo un foro a un corno di animale. Questo è un corno di mucca apodolica. Una curiosità. Mi vengono in mente quegli artisti circensi che suonano due trombe contemporaneamente. E se io suonassi un corno e la conchiglia insieme? Molto interessante. Sembra una sirena di una nave. Qui abbiamo un altro strumento, in legno. Uno strumento che arriva da un continente molto lontano, il continente australiano. In Australia vi era una popolazione che sono gli aborigeni australiani. Si racconta, c'è una leggenda sulla nascita di questo strumento in Australia e te la voglio raccontare perché è molto carina. Un antico abitante dell'Australia, un aborigeno, era inverno e doveva scaldare la propria famiglia e ha acceso un fuoco. Stava finendo il legno, va in giro e trova un pezzo di legno a terra. Porta tutto contento questo pezzo di legno, va per metterlo sul fuoco, ma si accorge che all'interno vi erano tante piccole formichine, sono le terniti, che si nutrono del legno. Allora, siccome le formiche sono un bene della natura, no? Nella cultura aborigena australiana, a quel punto non voleva bruciare le formiche, ma voleva solo bruciare il legno per riscaldare la propria famiglia. Allora prese il legno, lo rivolse al cielo e vi soffiò dentro. A quel punto le formiche volarono in cielo e diventarono stelle.
e l'uomo produsse il suono della madre terra. Questa è una leggenda, ma penso sia abbastanza plausibile e assomiglia un pochettino a quella che è la mia teoria del suono nato con la conchiglia. Ora ti attenderà il prossimo video dove parlerò dell'evoluzione di questi strumenti e di come poi arriviamo ai predecessori del basso tuba. A presto, ciao!